Bentrovati e ben ritrovate carissime e carissimi in questo nuovo episodio. Oggi sono particolarmente felice perché è una giornata stupenda, proprio stupenda, ed è di nuovo mattina. Capite cosa significa per me la mattina? È incredibile che abbia voglia di muovermi di mattina. Mi sono fatto prendere dall'entusiasmo e quindi ci alleneremo insieme. Oh my God! Ok, la storia di oggi è questa. Oggi è la giornata giusta per mostrarvi una situazione di allenamento molto particolare. Stamattina, come dicevo, mi sono svegliato con molto entusiasmo. Ho aperto gli occhi e ho detto: devo andare in quello spot lì perché mi chiama. Ed è molto particolare questa cosa. I praticanti di parkour che mi seguono lo sanno di sicuro. In qualche modo, a un certo giorno, a caso, senza nessun preavviso, uno spot chiama e bisogna assolutamente rispondere e andare lì e vedere che cosa succede. Perché molto spesso vengono fuori degli allenamenti bellissimi, soddisfacenti, belli. Quindi stiamo raggiungendo questo nuovo spot, che è uno spot che ho visto di recente, una lezione che ho tenuto insieme a Nicolò. E come al solito, carissimi e carissime, vedremo cosa succede anche oggi. Tra l'altro ne volevo approfittare per ringraziarvi. Siete in tantissimi che mi scrivete che vi piace questa cosa che sto facendo. Sapere che vi piace così tanto e che tra l'altro spendete tempo per dirmelo è una cosa che mi fa molto piacere ed è un bellissimo effetto collaterale. Quindi molte grazie. Un altro motivo per cui voglio andare in questo posto è che forse posso mostrarvi una situazione che a noi del parkour succede spesso, ma non vi anticipo nulla. Ok, vi faccio vedere un po' lo spot. Allora, ci sono dei bellissimi saliscendi. Tutti questi muri qui sono scalabili, diciamo. C'è una rientranza giusta per mettere le mani. Poi vi spiego bene la correlazione tra parkour e arrampicata, che sono due discipline molto amiche. Ma prima non è così sporco come pensavo, però vi introduco comunque questo concetto che noi praticanti di parkour siamo costretti ad affrontare ogni volta. Dunque, oltre alle siringhe, vi ricordate il secondo episodio? Ho dovuto pulire da vetri rotti, siringhe, rami secchi. Allo stesso modo, non è scontato che il posto dove ci si allena è pulito e pronto a ospitarci, ovviamente, perché come potete immaginare non è un campo, non c'è niente di regolamentato, no? Quindi noi usiamo degli spazi della città e come li troviamo. Quindi spesso ci tocca pulire prima. Una delle cose più importanti da ricordare sempre è: se sporchi pulisci e se trovi sporco pulisci comunque, per non sbagliare. Quindi adesso pulirò un po' questo posto. Vi metto qua, aspettate qui mentre finisco di fare questa operazione. Lo troverai e il gioco viene. Voilà, sempre grandi tesori. Incredibile. Bene, ora che lo spot è un po' più pulito, posso iniziare a muovermi. È un sacco di roba. Ci tenevo a farvi notare questa cosa perché siamo sempre visti come delle persone che potenzialmente possono creare problemi, e in realtà è l'opposto. Siamo persone estremamente attente e accorte. In più, ragazzi, una cosa molto importante da dire è che comunque va a nostro vantaggio tenere pulito il posto. Prima di tutto per una questione di sicurezza, perché chiaramente uno spot pulito è uno spot più sicuro anche dove muoversi, dove immaginate di rotolare o di mettere le mani per terra. È dura se è tutto sporco. 1. 2. Perché ci si affeziona molto allo spot dove ci si allena. Capite cosa intendo? Nel senso che io qui adesso farò dei salti, farò dei movimenti, imparerò delle cose, mi legherò emotivamente a questo posto perché ci sarà frustrazione da superare, ci saranno delle soddisfazioni che mi prenderò dopo aver fatto dei salti, quindi vivrò questo spazio, vivrò questo ambiente in una maniera diversa dal semplice passeggiare o attraversarlo, no? Quindi gli spot dove mi alleno io li tratto come se fossero casa mia, li pulisco, cerco di non rompere nulla, se succede qualcosa mi sento responsabile e quindi cerco di sistemarla. Credo che questa sia la base per fare parkour. Sappiatelo. Prima ancora di sapersi muovere bisogna saper gestire queste cose qui. Molto bene, finita di parlare di questo argomento, ora vediamo come scaldarci oggi, vediamo di che cosa ho voglia. Allora, oggi volevo fare un po' di arrampicate, quindi vi introduco il concetto di arrampicata nel parkour. Cosa vuol dire? Vuol dire che noi ovviamente usiamo i muri, no? In maniera simile a quella dell'arrampicata. Tendenzialmente non saliamo in alto, non necessariamente verso l'alto, ma più spesso capita che ci spostiamo orizzontalmente. Due cose importanti che succedono nel parkour diversamente dall'arrampicata è che, uno, non puliamo le prese,
perché ci adattiamo alla polvere. E se io devo allenarmi per gestire ogni tipo di situazione, devo anche gestire una superficie non perfetta e scivolosa, quindi se mi capitasse di dovermi attaccare e aggrappare per forza in qualcosa con la polvere, so come si fa. Questa è la prima differenza. La seconda differenza, le scarpe. Ovviamente il parkour è molto legato al concetto di adattabilità, quindi non mi cambio le scarpe apposta per migliorare la mia performance, anzi aumento le mie capacità per gestire movimenti, arrampicate, prese, eccetera, con gli strumenti che ho nel momento in cui li ho. Cioè, oggi queste scarpe qui. Molto bene. Cominciamo! Molto scivoloso, è stata un po' più dura del previsto. Adesso però voglio provare qualche altra variante in quest'altro angolo, includendo dei salti. Nuovo pezzo di spot, nuova sporcizia. Ok, salto da quel muretto lì, marciapiede, un scalino. Atterraggio qui, bisogna capire come mettere le mani, piedi e mani da quest'altro lato. E poi cerco di attraversare tutta quest'area qui e arrivare qui. Ricordo che questo pezzo è uno dei più difficili dell'area, quindi è un buono strumento per capire, uno, se sono migliorato, due, se sono caldo. È scivolosissimo là sopra. Vedete quanto è inclinato è? Un sacco di polvere. Cambiare scarpe e mettere quelle d'arrampicata? No. E va bene. Però magari allacciarsi le scarpe forse è meglio. Come i bambini, insomma. Madonna, sei difficile. Ci vuole tantissimo. Dov'è che decido che finisce? Ok, allora finisce quando tocco con la sinistra. Forse magari se me lo dico prima qual è l'obiettivo viene meglio. Va bene, continuiamo. Questa arrampicata mi rende molto più felice di quello che dovrebbe. Bene, adesso un po' di pausa dall'arrampicata, ci spostiamo più in là e facciamo un po' di percorsini di parkour che sta venendo voglia. Allora, adesso farò un attimo questa salita che ho alle mie spalle. Quindi adesso cominciamo, che sono 2 ore che parlo. Sto cercando di invertire i passi, il posizionamento dei piedi su tutti gli step per riuscire ad arrivare lì sopra sul muro finale con una buona spinta e con la giusta angolazione del corpo. Ma non è mica facile, non mi viene così spontaneo. Vabbè, continuiamo. Anche oggi ci regalerai delle grandi emozioni 360, lo scopriremo poi a casa.
E non so se questa cosa è una cosa intelligente. È esattamente dove devo correre e poi atterrare. Ma va bene. Ultima angolazione diversa, poi si cambia. Yuhu! Troppe cose da mostrarvi in un solo video. La parte 2 arriva sabato prossimo. Ci si vede! In realtà è l'opposto.